Buon pomeriggio a tutti, buon pomeriggio alla scrittrice Dave Oliveira, buon pomeriggio. Pomeriggio, cara Simona, e Pomeriggio. grazie di essere qui. Benvenuti al nostro incontro culturale intitolato Vita degli scrittori con la nostra, con la vostra Simona Advincola, che oggi porta una invitata davvero speciale, è l'autrice del libro La fede irremovibile, perché io ho la R muscia, allora Irremovibile. pronuncio. Perché per noi brasiliani è un po' difficile pronunciare Vero. AR. Allora, chiedo ai nostri amici che seguiranno questa live e, prima di passare la parola alla nostra invitata, mi piacerebbe dire per quelli che stanno mi vedendo per la prima volta che sono la scrittrice Simone Di Vincola. Sono scrittrice già con 18 libri pubblicati in diverse lingue. Sono anche la ambasciatrice culturale della città di Milano, ideata da Hector Villanova, e non solo, conduttrice del programma Mix Culturale Italia-Brasile, quale abbiamo il nostro caro Rafael Meneghel, che naturalmente appoggia ogni progetto. Ecco, allora ti rilassiamo perché entreremo proprio nel cuore del libro con la nostra cara Deva Oliveira, che si presenterà e parlerà un po' della sua vita di modo generale, di tutto ciò che fai. Grazie e buona live a tutti. Prego, Dava. Hola, sono Deva di Oliveira, sono la vostra scrittrice. Io sono brasiliana, della città di Salvador, Bahia. Sono brasiliana come la nostra cara Simona, la nostra bellissima Simona. Scrivo, la mia passione per la scrittura nasce veramente da piccolina, da quando ho iniziato a scrivere a 6-7 anni di età, e lì già mia madre già mi diceva che c'era già voglia di fare sempre qualcosa, scrivere sempre qualcosa, ma un pensiero, qualcosa sì, sai? E buttavo giù anche i disegni, anche sulla la forma di disegni, perché non ero così brava ancora, no? E niente, quindi questa passione è continuata con la mia preadolescenza, adolescenza con il diario, no? Diario, mia madre mi regalava dei diari e io scrivevo sempre, buttavo giù anche in altre lingue e mi piaceva questo mondo, no? Perché mi sentivo molto protetta, non so come dire, però mi sentivo protetta, cioè in mezzo alla mia scrittura, no? In mezzo ai miei pensieri, li buttati su un quaderno, su un diario, su una pagina, no? Su un foglio. E poi da lì mi è venuta questa, praticamente ero 5 anni fa, ero sulla spiaggia e sono una persona, non sono una persona religiosa, sono una persona credente, che è diverso, come voi sapete, e quindi sono cristiana e quindi lì sulla spiaggia ho sentito proprio diciamo, quella voce, quella sensazione di dire, che mi diceva proprio, mi sussurrava nell'orecchio, per chi è credente può credere quello che dico, è molto più facile. Scrivi, butta giù la tua storia. E da lì ho iniziato a scrivere proprio la mia autobiografia, però ancora non pubblicata. Ho scritto già 200 pagine su questa autobiografia, però ho lasciato perdere perché mi è venuta pure l'idea di pubblicare questi libri, no? Fare questi piccoli libri, libri tascabili, diciamo così, no? Piccoli perché? Perché piccoli? Tanti mi dicono: ma perché piccoli? Scrivi un libro di 200 pagine e dopo scrivi un libro piccolissimo, così fino. Perché Simona? Perché, cari amici? Perché noi sappiamo bene, come Simona, grande scrittrice,
che purtroppo siamo pochi ancora a leggere veramente dei libri. Quindi vorrei ispirare, veramente il mio sogno è portare conoscenza, ispirare altre persone, anche quelle che piacciono scrivere, no? Non sanno come fare, come ero io prima, no? Cioè, la statistica dice chiaramente che sono quelli molto giovani o molto anziani che leggono ancora. Quindi ancora dobbiamo abbracciare questo pubblico, no? Perché c'è tanta gente che ancora non capisce o non sa com'è bello leggere. Noi viaggiamo, è un viaggio, no? Simona? È un viaggio e mi Di emoziona, mi emozione, commuove. ecco, mentre tu Puoi prendi un capire? po' di fiacco. Sì, puoi parlare perché Io sono voglio piangere. dire che è proprio così, le emozioni sono vere, si vede, è fantastico scrivere, è fantastico portare i nostri amici, lettori a questa dimensione che la letteratura invita tutti noi, no? Então, la campagna proprio è di dire leggete, leggete sempre e è fantastico e è meraviglioso vedere anche l'emozione delle scrittrici che si lascia andare davanti a un pubblico così vasto, davanti al Brasile, davanti à Itália e non solo, anche do Sud America de modo generale. Questo è meraviglioso. Então, agora me permita, minha cara, de dire anche em português. Boa tarde, meus amigos também do Brasil. Como vocês podem observar, estão diante de duas baianas e a emoção aqui é maravilhosa, porque hoje nós, brasileiras, né, portando cultura, e isso nos enche muito nossos corações de gioia. Então, amici italiani, faccio la traduzione. È bello vedere due brasiliane portando cultura e anche si emozionando come a nostra cara Deva Oliveira. È giusto, ho pronunciato bene questa volta, Deva. Benissimo, Deva Olivera, Ho perché cambiato, frattempo ho cambiato anche il nome, ho messo giusto, Deva. Ecco, Simona, io então sono chiedo una pesciolina, e anche, pesciolina sono molto emotiva, capito? Cioè, sono molto ecco. sensibile, sono sensibile. Sì, Quindi, no, la a parte più parte bella, quello, sì, la parte bella di questo tuo libro, che adesso tu spiegherai un pochino anche a noi di che cosa si tratta, no? La fede re- irremovibile, perché la mia R di Roma è proprio difficile di pronunciare. Allora, mi piacerebbe che tu entrassi un pochino nel cuore del libro, sì, perché quando certo. sinto la parola la fede, io penso subito in religione. Allora, tu mi hai spiegato che non è proprio così. Io, per esempio, dico sempre, io sono molto biblica, no? Sono molto biblica, ma non sono evangelica, sono cattolica Mhm. praticante, sono consiglio pastorale, mi piace il contesto religioso biblico, perché mi piace leggere la Bibbia. Però nel nostro dialogo tu mi hai spiegato, o stai spiegando anche al pubblico di modo generale, di questa fede che anche non essendo proprio religiosa, no? Per esempio una che è protestante o una che è evangelica, con questo contesto. Allora parla un pochino del tuo libro, di quello che si tratta e infine, mi fa Ok, piacere tutto. ok, perfetto. Mm, La fede irremovibile, questo libro nasce... allora, una cosa puoi anche giustificare l'altra, ok? Mm. Però il discorso è questo. Mm, Questo libro parla di quattro storie vere, no? Di persone che hanno successo veramente, queste storie che hanno successo veramente con queste persone che io conosco, persone che ho conosciuto mia madre, una storia anche mia, no? E quindi di fede, perché che cos'è la fede, Simona? La fede è è la certezza di cose che si sperano, no? Dimostrazioni di realtà che non ci vedono. Questo viene pure dalla Bibbia, no? Che sta in Ebrei 11:1. Quindi
La fede, noi cristiani, perché anche io sono cristiana, però non ho una religione specifica, frequento tutte le religioni perché mi piace proprio il contesto di imparare un pochino lì, un pochino qui, dove c'è sempre la Trinità, Dio, Padre e Spirito Santo. E quindi la fede è questo, la fede è la certezza. Tu puoi anche essere buddista, puoi anche essere ateo, può essere qualsiasi cosa, però io conosco anche amici atei che c'è una fede più grande di un cristiano. Quindi la fede può essere anche separato di questa religione, di questa religiosità, ok? E niente, quindi questo libro viene proprio per parlare, quando parliamo di fede in questo libro, il significato più grande è la certezza di cosa che si sperano, che succederà, perché io ho la forza di aspettare, di credere come San Tommaso, per esempio, no? Di credere che qualcosa succederà di grande perché io riuscirò, perché sono capace, in grado, ho un cervello, c'ho una intelligenza che sono sicuro che arriverò dove voglio arrivare. Quindi questa è la fede più grande che possiamo avere tutti noi, a fede in noi stessi, a fede in qualcosa più grande, più forte, in una forza più grande. Cioè, può darsi pure che uno può anche credere anche una cosa piccola, una formica, diciamo così, un esempio, però lui è sicuro che quella formica farà qualcosa per lui. Cioè, aspetta, perché sapere aspettare, la fede è quello anche, è la pazienza, è sapere aspettare che arriverà il tuo, però con la disciplina, con l'autostima, con la pazienza, con la motivazione, la giusta motivazione, perché la motivazione non è soltanto la motivazione serve all'inizio, però la motivazione può passare e quando passa la motivazione deve rimanere la disciplina. Deve rimanere la disciplina, deve rimanere la forza e questa fede in te stesso è quello che tu vuoi, cioè io in questo caso in lui, nel nostro Padre che sta lì in cielo. Quindi è questa fede che mi muove, che mi aiuta a portare questo esempio e questa conoscenza agli altri. Quindi queste storie sono storie veridiche, sono storie dove in cui donne, in questo caso sono delle donne forti, in cui c'è una storia, per esempio, che non è finito così come volevamo, cioè come volevo, no? Cioè, per esempio, un finale felice come tutti, no? Aspettano, no? Però c'era la fede in questa donna che è servito di grande esempio. Quindi è quello la fede, non è soltanto la fede, eppure tu aspetti, però non lo sai, non saprai mai veramente come sarà la fine, però sai che quella fine sarà meglio per te. Ecco, então ti faccio i complimenti perché io per natura sono una donna molto piena di fede e ogni passo e ogni respiro in tutto ciò che faccio mi sento proprio una persona verso al Signore, verso e mi alimento di questa fede che mi porta a cammino diverso o a cammino vicino, a cammino lontano. Ma questa fede è la certezza, come dici te nel tuo libro, che qualcosa succede. Succede perché crediamo, succede perché abbiamo un Dio dentro, un Dio che rinnova, un Dio che trasforma, un Dio che porta. E non solo, credo che è un po' caratteristica di noi brasiliani, perché io ho cresciuto con una mamma piena di fede, naturalmente credo che anche la tua mamma è Molto. uguale. Le nonne. Noi, di modo generale, noi brasiliani, siamo cresciuti sentendo proprio la parola universale di un Dio che une, di un Dio che trasforma, di un Dio che fa con che due persone che, anche se non ci conosciamo bene, sia così vicino, no? Io oggi la nostra fede può aiutare le persone, può essere utile alle persone che in questo momento hanno bisogno di una parola di forza, di speranza, di fiducia nel futuro, perché per distruggere troviamo tanta gente che si fa così, basta
un soffio, se la casa non è nella roccia, come dice la Bibbia, la casa cade. Então, certo, allora, certo. quando hai quella fede che è dentro di te, non importa dove siamo, in questo momento ci troviamo, io vivo in Italia già da 20, quasi 25 anni, anche te credo che vivi qua da tanti anni, perché sei anche 22? mamma, no? Hai una bambina di 9 anni, no? Quale salutiamo con affetto, che io ho scritto dei libri per bambini, Aurora? sono felice e mi piacerebbe autografare un libro anche per la tua figlia. Certo. E questo è meraviglioso, passare alla gente. Io, venendo anche da periferia di Salvador de Bahia, perché sono nata lì, Mm. dopo che sono andata in città per vivere con mia madrina. Então, ma io già portavo o meu bagaggio di fede. Anche la mia madrina è una donna piena di fede. A mia madrina spirituale mi ha battezzata, è diventata mia mamma. Então, tutto questo che noi portiamo di spiritualità, credo che è molto anche caratteristico del popolo brasiliano, perché noi abbiamo proprio, cioè, e qua a casa mia è venuta Maribel Barreto, che ha scritto Sessendo, no? Per dire, per citare anche delle persone che sono brasiliane e hanno proprio quella fede. Allora mi rallegra molto vedere una brasiliana con questa forza, con questo coraggio, una persona che è preparata, che ha studiato, che crede independente, come hai detto te, di una religione, ma sa che, come dice, quando lui passa, tutto si trasforma. Então, quando Dio passa nella nostra vita, noi ci rinnoviamo, no? E tutto si trasforma. E allora mi piacerebbe ancora Anche perché sapere di più del tuo libro e anche dei tuoi progetti, perché sì, lo so che hai tanti belli progetti, ma se vuoi ancora dire qualcosa ancora per stuzzicare la curiosità delle persone, per leggere il tuo la libro fede La fede irremovibile. Ok. irremovibile. La fede irremovibile. Sai Simona, io credo molto in... quando mi dicono qual è la tua religione, vera religione, io dico questa qua. Ah, che vuoi dire? Sono gli atti, no? Mhm. Perché è molto facile, ovviamente la Chiesa serve, non sto dicendo quello, però sto dicendo un altro proprio per fare capire che oggi serve questo, serve gli atti, serve veramente la forza, dimostrare, la dimostrazione, il tuo tempo, perché il tempo è veramente quello che è il regalo più grande che tu puoi dare a qualcun altro. Quindi, e anche le tue mani, anche il tuo grande aiuto. Quindi quando io, perché ho detto così? Quando tu parli di religione, di fede, quando diciamo una cosa che è successa nel passato, quando Gesù era qui, quando la gente aveva fame, Gesù non è che quando lui era qui, più di 2000 anni fa, lui non era, lui la prima cosa ha fatto, non è che lui è andato, la gente che, ho fame, no, mormorava, parlava, fame, fame, urlavano. Lui che ha fatto? Lui non è che è andato lì, ha portato, aspettate, la parola di Dio dice cose. No, lui ha portato il pane, il pesce. Lui ha portato cibo per il fisico, per il corpo. Quindi quello che io dico sempre, questo libro, per quello che parlando in questo contesto, vorrei arrivare proprio in un signore che è venuto nella presentazione del mio libro, che lui è totalmente ateo. Lui dice, Deva, io vengo perché mia moglie mi ha costretto di venire. Ho detto, va bene. Quando ho fatto la conferenza, perché è stato diverso questa dimostrazione, la presentazione, ho fatto una conferenza di un'ora, c'erano più di 100 persone, era in un posto molto bello, tanta gente sono venuta che è tutto pieno e io non aspettavo, è stato veramente un grande sogno e una grande realizzazione. E lui, quando ha finito la presentazione, non mi ha guardato affatto. Ok, mi hai convinto, devo leggere questo libro. Quindi è quella la vera parola di Dio, no? Per quello che io non parlo di religione, Simona, mai. Io parlo di fede in questo contesto. Noi dobbiamo seguire più, così vogliamo parlare veramente chi era Gesù qui in questa terra. Gesù era questo. Gesù era totalmente vita, era essere umano, era dato. Quindi lui portava prima il pane, questo per riempire qua, e dopo la parola di Dio. Quindi impariamo a portare prima la fede, quello che lui ci insegna, che è quella là materiale, più materiale, per dopo iniziare con quella spirituale, perché quella spirituale serve per ciascuno di noi,
per vivere meglio in questa terra. Quindi penso che tutto andrà per la via giusta, per la strada giusta. Quindi questo libro, Simona, come tu mi hai chiesto adesso, questo libro aiuta proprio questo, alle persone a parlare della fede che lei ha in se stesso. Impariamo prima, impariamo prima la fede che abbiamo in noi stessi, perché se ricordiamo, soprattutto noi cristiani, che crediamo, che ogni volta che mi viene un dubbio o la paura, io mi ricordo che ho DNA di Cristo e quindi vorrà dire tanto. Se ricordiamo sempre, insegno a mia figlia, ehi, ricordati che tu hai il DNA di Cristo, e quindi vuol dire che è tanta roba, come dice i romani, è tanta roba. Quindi se ricordiamo di questo, diventa un po' più facile. Non sarà facile, però diventa un po' più leggero, no, la vita. Quindi andiamo più con tranquillità, no? Anche se ogni tanto facciamo così, però riprendiamo e lui ci regge la nostra mano e andiamo avanti. Quindi dobbiamo imparare. Questo libro viene per questo, insegnare, ha insegnato anche a me per prima, mentre scrivevo, insegnare le persone a credere in se stesso e dopo, piano piano, a capire come mai abbiamo tutta questa fede in noi stessi, di Fa- dove viene questa fede, questa Ecco, forza. mi fa ricordare anche o apostolo Paulo che dice quando Dio è con noi, chi sarà contro noi? E lui stesso è stato provato tantissimo, perché no Sì? inizio lui non credeva. Allora, dopo l'incontro con Gesù, lui ha avuto quell'impatto e dovuto rifare praticamente tutto il suo percorso, perché come lui è stato uno dei primi che è perseguitato i cristiani, allora che cosa è successo per lui? Dire no, io sono bravo, io posso, mi aggrego, no, ai discepoli è stato molto difficile. Molto Então, difficile. Io allora, posso ogni io sono cosa con lui. contenta di questo dialogo con te, di conoscere un pochino, un po' la tua storia. E tu sarai anche nella nostra radio domani che parlerà ancora del tuo libro. Io invito a tutte le persone a leggere e può pronunciare per favore perché magari il tuo accento è più... La fede, Sì. la fede irremovibile. È una Removibile. fede proprio capace di ogni cosa, che non si spacca mai. E questa è Ecco. la mia fede. Da quando sono piccola, le mie amiche, anche le mamme della classe di mia figlia, sai Simona, io mi commuovo perché da quando ero piccola io dicevo sempre, importante che la gente possa vedere lui in me. È quello, lui Perché in noi me. siamo davvero la creazione del Padre, siamo la Sì, creazione del sì, Signore. Allora, mia sì, cara, volevo anche approfittare di questo momento perché lo so che tu stai scrivendo qualcosa di nuovo. Io, come di nuovo. scrittrice, quando presento un libro che qualcuno mi domanda, ma c'è qualcosa di nuovo? Io, sinceramente, dopo 30 anni di carriera, dico, adesso sto presentando il mio libro, già sta chiedendo un altro. Però la voglia di stuzzicare anche gli amici, perché sto mandando anche di casa tanti messaggi, diciamo così, Certo, e loro vogliono certo. sapere se tu già stai scrivendo qualcosa di nuovo, come tu hai parlato della paura e sta pensando di adattare a questa realtà il prossimo libro, perché a parola paura è quello che stiamo sentendo in continuazione. Então, allora, noi abbiamo parlato di fede e dentro della fede noi sappiamo che noi teniamo la mano di Dio o la mano di Gesù perché sappiamo che siamo sicuri nella mano di Lui. Então, allora, già che il messaggio è proprio questo, abbastanza spirituale, io ho una poesia del mio libro, Ovunque Amore, e così, se mi permette, mi piacerebbe Certo. leggere al volo, così dopo tu introduci anche non lo so se corrisponde a ciò che tu devi parlare, però per ora io inizio a citare per fare Ok. una piccola introduzione sulla paura. Então, allora, paura è una poesia. Ha mai avuto paura ao ponto di ingozzire senza masticare? A ponto di controllare il battito del cuore? A ponto di trattenere il respiro? Di camminare in punta dei piedi? Di controllare un fiume di lacrime?
di restare fora senza voler rientrare, appunto di vedere apparire una macchia scura e dolorosa nel corpo, di soffrire psicologicamente, appunto di mentire per soddisfare, appunto di sacrificare i propri interessi, appunto di desiderare la oscurità più profonda, ao ponto de sparire e, allo stesso tempo, rimanere presente perché nessuno ti trova. Quelli che hanno vissuto tutto questo e pensano di essere deboli, sbagliano, perché sono più forti di una roccia, no? Então, dopo che le persone subiscono, passano questo momento traumatico, duro, difficile, então allora dicono, ah, io sono debole, non è vero, è a superlazione, no? Sta passando per momenti che dopo esce fuori o ser umano, è ciò che sta dicendo te di questa forza che anche se non sei 100% appartenente a una religione, tu ti sei in questo universo, tu ti credi in Dio. È un argomento molto, molto delicato, naturalmente, ma ora passo la parola a te per fare la introduzione proprio di ciò che stai scrivendo in questo momento in relazione alla paura. Prego, Deva. Grazie Simona, molto bella la poesia e molto utile. Allora, la paura, questo libro nasce perché, come hai detto te, è una cosa collegata con la fede, no? La paura può essere molto collegata con la fede, perché anche Gesù ha avuto paura, no? Prima di morire, quindi, però dopo lui si è ricordato del Padre, no? E quindi del suo destino e del Padre, che lui aveva questo Padre meraviglioso che aveva anche promesso a lui che prima o poi lui risuscitava, no? Quindi lui ha creduto in questa promessa, la sua fede, no? La sua grande fede irremovibile ha portato che lui dopo pochi secondi eliminasse quella paura. Quindi la paura è una emozione primaria, no? Che tutti noi abbiamo, intensamente spiacevole sicuramente, no? Sì, che a volte ti puoi indicare il rischio, minaccia, tante cose, no? Però serve perché, per esempio, faccio un esempio, quando mia figlia era piccola, anche tutti i bambini, no? Mia figlia era iperattiva, no? Adesso si sta calmando, adesso con 9 anni si sta calmando un po', però è stata molto iperattiva e quindi a volte lei si buttava così senza paura, no? Io, oddio mio, questo non ha paura di niente, è come me, no? Perché io sono una che non ha paura di quasi niente. Quindi ho detto, questa è proprio come la madre, però noi mamma vediamo in modo diverso. Quindi anche noi a questo punto abbiamo pure paura di questi atteggiamenti dei nostri figli. Però lì la paura, dopo qualche minuto, lei aveva quella paura e ritornavi dietro. E quindi la paura in certi momenti serve, no? È naturale, ci aiuta. Però dobbiamo ricordare, però, in tanti altri, la paura deve essere, non dico eliminata, deve essere combattuta, no? Come si combatte la paura? Con la fede. È tutto collegato con la fede. Per quello che quando tante volte le mie amiche mi chiamano, mandano messaggio, Deva, prega per me, no? E questa cosa trovo bellissima. A volte, noi donne, no? Noi donne, siamo sincere, noi donne ci piace i complimenti. Quanto sei bella, è vero, sembra tu che sei una bella donna. Quanto sei bella, quanto sei bella. È bellissimo sentire queste parole, no? Però io dico per me che mi conosci, sa bene che sono fatta così. È bello perché sono un tipo anche un po', diciamo, come una donna egocentrica, in senso buono, né? Il proprio carattere, no? Che è vivace. Però mi fermo, dico, però questo dentro di me non è la cosa fondamentale. Fondamentale è quando una persona dice, mi chiama, mi manda un messaggio e dice, Deva, prega per me perché lui ti ascolta. E anche Dio ascolta tutti, però un modo che loro parlano perché credono in questa mia Io sono fede, una no? un pochino sospetta per parlare di questo, per il fatto che io, il mio primo libro è stato proprio Il Verbo della Speranza, pensiero Ah, beh, positivo, no? Messaggio di certo. ottimismo. E pensa che ho avuto tanta fortuna che oggi a mia mamma, che lei non vive in un posto, sai là che cosa, era un momento in che Mhm, mia condizione economica mi ha permesso, che è il Verbo della Speranza che è certo. qua,
che c'è adesso in Bello, un'altra versione, ti puoi è leggere tutti proprio quanti? parlando di speranza, di amore, questo è tuo, senz'altro, è parlando proprio di speranza, di amore, della fede. Então, agora, nós estamos falando de paura, então, per entrare in un senso proprio della paura, perché a paura aiuta anche a bloccare a volta le persone. Io, per esempio, Sì, ho paura di essere incitata sola. È anche una prudenza in questo caso, perché dico, cavolo, sì, vado, io sono straniera, e anche se siamo già cittadina italiana, voglio dire a tutti i nostri amici di casa che abbiamo tutta la cittadinanza, e abbiamo figli, abbiamo lavoro, abbiamo tutto, però a volte è certo che uno va in città e hai sempre quel timore. Dopo ci sono anche delle belle donne, come vediamo qua, te che sei bellissima, davvero, per grazie. quello che abbiamo visto dentro e fuori, certo che attira l'attenzione. E allora in determinato posto, e io, non è solo, è per chiunque, anche le donne che in questo momento sta passando proprio, no? È pericoloso. Io sono mamma anche io di una ragazza ormai di 22 anni, certo che io ho paura per mia figlia, e le mamme di modo generale, então a paura può essere anche a volte dici, cavolo, io non cammino per questa strada perché è pericolosa, no? Anche un Certo. senso di prudenza, io non vado da sola in determinato luogo, vado per necessità, ma in certe ore non sono in giro, o non lo so, se vado in un posto lontano preferisco andare in compagnia, o Certo. così via, no? Então la paura è un argomento, e dopo abbiamo anche paura della guerra in questo momento. È È inutile questo. negare che la guerra è lì nella porta, cioè io sono anche rotariana, noi lavoriamo molto Certo. aiutando, sono la presidentessa dell'Accademia, rotariana italiana di arte e lettera, sono anche la presidentessa eletta già di 2027-2028 do Rotary Club of Latina America, Distrito 4195. Então, agora, la guerra è qui nella porta e noi stiamo soffrendo con questa atmosfera che non possiamo ignorare. Dopo, noi stiamo parlando di fede, di terra di Gesù, eh? Cioè, non possiamo E quindi ignorare questa questo libro realtà. arriva per questo, Simona. Questo libro arriva proprio nel momento giusto, nel momento dove in cui questa guerra, con tutta questa paura, perché tutti noi abbiamo un po' di paura, anche se sta qua, sta qui vicino, e siamo in Certo, il Europa. Mediterraneo. Quindi, quindi non è che a volte pensiamo, no, ma sta lì, ma è un'ora e mezza da noi, eh. Quindi non è che la paura un po' Dopo è a c'è, terra i do nostri nostro figli pure. Signore, è a terra di Gesù, a terra dove è nato, no? Certo, Tutta quella zona sono tutti fratelli, i bambini, tutto. Então, è vero certo, che in anche questo lì, momento siamo anche lì. abbastanza paurosi, Sì. Ma preoccupati. tu libro Io, arriva per proprio esempio, non per vado a questo. casa quest'anno perché io ho paura di lasciare i miei qua da Certo, solo e niente, preferisco mi unire a te in preghiera para que questa guerra finisca, para que uma mamma non pianga, para que um bambino o chiunque non distruggere questo mondo che Dio ha creato tanto bello per noi. Então, allora io sono davvero contenta del lavoro che sta facendo, cara Deva. Ci aspettiamo a grazie, Milano in grazie, breve, sarà con noi. grazie. Adesso ci organizziamo e chiediamo anche a tutti i nostri amici di casa o anche la gente che fanno organizzazioni di eventi culturali di invitare a me, a te e tutte le persone che amano questo mondo, perché portiamo davvero il nostro modo, la pace, a unione, portiamo allegria, portiamo gioia e si lavora proprio dentro do interiore, no? Anche che è la parte più difficile in questo momento, lavorare proprio interno, perché a volte vediamo una cosa fuori, è bellissimo, ma dentro ci sono delle problematiche che bisogna proprio chiamare un Dio vivo che entri dentro di noi, che faccia la cura. E Gesù, sempre curato, bastava poco, no? Come quella signora che ha toccato nella sua veste e lui si è curato. Io non ho visto mai lui, ma lo so che vive, che era una persona vera, reale. E la Bibbia già aveva parlato di persone come te, come io, come tante che non ha visto mai che solo di sentire, no? E a credere in nostro Signore. Po- Non Posso anche credo che dire una cosa? possiamo. Posso dire una cosa, Simo? Io invito veramente con tutto il cuore alle persone a leggere questo libro tascabile, perché è un libro piccolissimo,
piccolo così, con poche pagine, e che per tutti è un libro che c'è un bambino di 11 anni che è venuto, si chiama Riccardo, è venuto da me e ha detto, ho letto il tuo libro, è fantastico, un bambino di 11 anni. Quindi ho Hum. scritto un libro molto, molto pratico, molto semplice, perché è un libro per aiutare tutti quanti a cercare la fede, a cercare veramente, perché noi come oggi, come hai detto te Simona, con tutta questa paura, con tutto quello che sta succedendo in questo mondo, abbiamo bisogno di una forza, di qualcuno grande a fianco a noi, dentro di noi. Quindi io invito piano piano, come ha fatto anche lui, Gesù, in questa terra, no? Lui ha fatto, e lui entra piano piano. Lui non è un Dio che entra per forza, no? Vuoi entrare per forza, vuoi prepotente, no. Quindi per quello che una delle cose che ho imparato come cristiana, mia nonna era un po' più, era diversa, lei entrava, ma che deve essere così, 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 non deve usare quello. No, io ho imparato totalmente diverso, ho imparato che non perché io conosco Gesù più di qualcun altro, no, io sto ancora conoscendo, io penso che lo conoscerò fino all'eternità, ma perché io penso che lui lui è così, lui è un Dio così buono, così paziente, perché è lui che ci insegna la pazienza, no? Paziente, è un Dio calmo, un Dio tranquillo. Quindi io lo vedo così con un sorriso, che balla, io così, mio Dio è così, no? Io lo interpreto così. È paziente, che ama tanto l'essere umano, perché io sono innamorata dell'essere umano, Simona. Ed è vero che quante pizze ho preso in faccia, però continuo ancora ad innamorarmi ogni giorno dell'essere umano perché mi piace proprio. Io sono un'educatrice, lavoro con i bambini, amo lavorare con i bambini, sono innamorata di loro, gli anziani, gli animali. E poi questa cosa è Dio, è proprio Lui che ci insegna questo amore puro, questo amore vero, perché Lui dice che noi dobbiamo essere come bambini per rientrare nel regno di Dio, no? Quindi bambini non infantili, maturi, però bambini maturi, no? Però capaci di amare veramente un amore puro, un amore pulito, trasparente. Quindi è quello che, che io ho più di piacere in questo mondo, che mi sento più così privilegiata, è di avere questa fede irremovibile, questa fede che è capace di spaccare tutto, di muovere veramente, di fare tutto, di ogni cosa, senza Le paura. altre Anche se viene la parole, mai. paura, spacchiamo tutto. Sì, Quindi è davvero sei una questa. persona emozionante, io sono felice e orgogliosa di te, no? E noi diciamo anche che lo Spirito Santo di Dio, quando scende sulle persone, loro rimangono gioiose, felici, hanno voglia di fare, voglia di donare, vogliono di costruire, no? E então c'è una canzone che dice o Spirito Santo, ele se move em você, ele se move, não? Então o Espírito Santo ele se move na gente. Ó, em português, ora, o Espírito Santo se move em ognuno de nós e nós vediamo la grazia di Dio. E se soffriamo